Nostra è l'Italia, or via che temi E voce che otton fu visto nel tirolo i giochi con grandoste marcar Che figlia sei giunge, la nostra gente lunge, deboli sia Ti vedo, Eurice arriva dal nostro capo A noi che reca, che grove per il mio siamo E ben, in questo punto, verso il lago di Garda, bottone e giucco Occello che ascolto, io te il diceva, opporsi disperati pugnar Usare l'inganno, non la forza conviene E qual, bottone addormentare con finto dese di pace Il dice il guardo, al campo ad Alberto ne andrai Tutto il disegno aperto ti farò Nulla perdiamo, seguimi E da prendermi a voler Andiamo E da prendermi a voler E da prendermi a voler